Io sono la stanchezza, sono la mancanza, io sono quella prima perla di sudore che diriga la fronte, sono il freddo nelle ossa, sono il sapore dell'arrivo, io sono il dolore, il bruciore, io sono quando ti arrendi, sono le lacrime e gli urdi, sono il tuo limite, sono oltre quel limite, io sono la paura e la follia, sono ciò che odi tutto questo, mentre cerchi tutto questo, io sono ciò che devi raggiungere per ritrovare te stesso. Grazie a tutti.